quarta vittoria nelle ultime 5 partite per il Monopoli, un gran bel Monopoli, quello visto al Vito Simone Veneziani nel derby contro il Taranto, decide una doppietta di Grandolfo, ma la formazione biancoverde controlla il match per 90 minuti. Biancoverde in campo con Loria in porta, Fornasere, Bizzotto e Mercadante in difesa, Tazzer, Piccini, Vassallo, Langella e Ghibra centrocampo, in avanti Starita e Grandolfo. Monopoli che parte subito forte all'ottavo, un sinistro di Ghibre, termina di poco fuori, gran prestazione quella di Ghibre. Al tredicesimo, mezza rovesciata di Grandolfo che termina alta, Monopoli che insiste, continua a fare gioco. Al quattordicesimo, destro di Piccini di mezzo esterno, grande intervento di Chiorra che salva per il momento il risultato. Al ventesimo prova a portarsi in avanti il Taranto, un destro secco di Riccardi termina fuori. Al ventunesimo, angolo di Marsili, Belloc devia sull'esterno della rete, ma il Monopoli al ventitreesimo passa, gran lavoro di Starita a destra, cross basso per Grandolfo che anticipa l'avversario e mette il pallone in rete per il terzo gol stagionale. Al 33esimo Ghibre porta palla, poi Grandolfo di tacco, ma Starita è in ritardo per un soffio. Andiamo al 35esimo, cross di Ghibre, Chior respinge, Tazzer sbaglia di sinistro da buonissima posizione, si va al riposo con il Monopoli in vantaggio per 1-0. Passiamo al secondo tempo, il Monopoli passa subito al quinto, cross di Tazzer da destra, di sinistro, splendido anticipo di Grandolfo di testa, pallone in rete per il 2-0 e quarto gol in stagione per l'attaccante biancoverde. Al 17esimo una punizione di Langella termina al lato, ci prova il Taranto al 19esimo con un cross di Ferrara, Langella anticipa Civilleri sotto porta, ma il Monopoli è sempre padrone del campo. Al 22esimo ci prova Marsili dalla destra, pallone deviato in corner, e al 28 grandissimo intervento di Chiorra su Bussaglia, Grandolfo poi sulla ribattuta è in fuorigioco. Finisce 2-0 per la formazione biancoverde, perché poi da quel momento non accade più nulla, il Monopoli controlla agevolmente il match, Monopoli che ha dimostrato anche delle trame di gioco davvero molto molto interessanti, un Monopoli in crescita anche dal punto di vista del gioco. Finisce 2-0, Monopoli batte Taranto, Monopoli che si conferma al secondo posto in classifica.